I miei ragazzi e poi io, no, non ci sono più, ci sono io. E qui con noi Tony Sant'Agata, applausone! E la sua stradua, lì corna, vede, qua, perpello, di farlo, più se le cose vuole. E che tu in merca, scarsi in pace, amen. O passage per e che tu compagnola, che la gavaggio sta fu désertando! O sera di buono, non ci sono, non ci sono. Oh che salito, non ci sono delle persone. Non è ferita Grazie a tutti.